Sì! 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 Aspetta, Wolf! No, ma non può aver scenduta sta gente a Borgo Blizzard? Scusate, trovi che vengo con te! Vabbè, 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 ho trovato un minuto. Cazzo da più ti aiutati, c'è Staghi. Niente, a me mi hanno fatto tutta la casa, raga, vedete? Così c'è qualcosa, arrivo. C'è un'altra qua, c'è una rislarmi. Là c'è una R, via, te lo ce l'ho già. Siamo tutti da hero? No, c'è uno là. Quattro, quattro, vengono ragione in tempo, arrivo. Uno è morto da là. Sì, comunque senti tipo rumor di Kais, vero? Bella frase, back up. Sento rumore, sento tutto, bro. Sento il tuo respiro. Tutto. Ok, allora, la modifico un attimo, ora subito. Che spazzo. Hai colpi medi secco, france? Ehi. Cacchino a casa blu, raga. Cacchino a casa blu. Cacchino a casa blu. Così va meglio, vero? Credo. Cacchino a casa blu. Nooo, sono un bot. Sì. Ma l'ha confermato, guarda. Sì, si, ha vettato ci sta qualcosa. No, ma sto laggando per la prima volta. Chi è morto? Trovi, se è un bot a pedali è veramente tanto. Vai del bomba e muore. Appunto, vai finiscilo. Le merda che conferma, lo devi confermare instant. Scusa che è laggo. No, no, no. Quanta gente è qui? Vabbè, fatti i shieldini. Potrebbe essere lasciato uno shieldone anche a me. Eeeh... Ora è dirmi perché... Sì, ti ho trovato il bot. Eh no, dimmi. Aspetta un attimo. Due. Due testa, mori al 3. Due. Non c'è uno, non c'è. Io ho un rifter. Sì, ho rifter. C'è una con la testa, non c'è il testo qua. Una c'è muore. Sì, ha un pesce. E' da me, c'è uno sopra. C'è un testa. Qui c'è il testa. Il posto è troppo. Chi è troppo? Chi è troppo? Chi pieta questo? Slurp, slurp. Siamo... Ecco, fanno io, canto. Sì, deve ripetere. Io ho rifterò, volete pushare? Sì, sì. Eh, ora pushiamo. Ragazzo se siete pronti andiamo a riftiamo Ah tu stai da solo o la tropico? Ma che davvero? Ma io sto io tanto stanno nella dietro a Francesco Io ho lanciato la risposta E uno è one shot, uno è one shot Aleman Ok quello è one shot Non ho colpi di bomba bro Bella bra se becchiamo So capace di arrestarti pure se non ti avvicini bro Ti servono oscillini? Eh no no ci devo grazie Direi solo a me Comunque ragazzi prego ci ho pensato io a questi qua da me Tranquilli io esisto comunque però va bene Grazie per la mano Qua c'è una shieldone Oh la carta di Francesco Eh l'hai presa tu? Sì qua c'è una shieldone Pietro Sono full shieldini Ah eccolo qua Restalo qua il coso Io vado da una mano a tropico Dai Eh ma come si esce dal cannone? Ah io vado a arrestarlo Sì sì vai vai Tropico se resisti altri 10 secondi sto venendo da te Però non devi morire Non devi sparar Devi build Che era uno solo? Chi è che mi spara? Stanno a venire a pushare Vieni qua veloce Curati vieni da qua che lo stanno a pushare Ma È proprio ok aspetta Adiù Senza movete Non c'ho cura Vai Ti lascio di scendini qua Vieni che ti lascio anche le colpe Tieni Eh lascio di scendini a me E io sei col cannone Questa è un teatro Però non c'è Il attimo Per shoot La scendina Questa è la scendina Questa è la scendina Questa è la scendina Questa è la scendina 28 28 28 Per il 4 Noccato quello dietro Questa è la scendina È bianco Alem È one shot È one shot Ahahaha Con la pistola d'acqua a giro l'ho ammazzato Io toto lo 35,35,35 Come cazzo hai fatto a fare 60 e non ammazzarlo, scusa Era fake quel 60 Hai fatto dopo che è morto il 60 Sì, sì, no, no, ci credo che è fatto il 60 Però è buggato dal gioco Eh, può essere No, perché io ho fatto più di 100 anni Ho un fallo e basta, vieni qua Vieni qua che metto il fallo Non so, ragazzi, se vi a tutti quanti Col P-medio, lì, c'è una 2,50 Col P-medio, lì, c'è una 2,50 Col P-medio, lì, c'è Se la prossima volta magari non editate quello che sto ditando Dove vi piazza in corpo E' finito ora Comunque Chi è che fa tutto sta caccia Io ho abbassato la sensibilità Quasi al minimo Sento i tasti Sei tu, trovi No, è Francesco, Francesco Mannaggia a te Stai a mangiare stasera Franci Tutto sto casino con pad Madonna c'è gente Sì sì sei tu sei tu eri l'unico microfono che si attivava poco fa Io non sono in mano che volevo sentire E ragazzi non è junk questa arma Bella frate se beccamo Fatto uno Ma poi se beccamo Ma di chi l'ha il tropico? 9 Ah matto ce n'ho più io Ah me lo buscio Ero convinto di averne set Che cazzo? Mentre salto è un hs Ma chi sei stoga Arrivo Oh mentre salto non dici stavi fermo no? Non curati devo fare tutto Dai no fatemi caricarlo per favore Vai tieni tieni Non c'è nessuno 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 Vabbè hai fatto comunque più kill di me Vabbè hai fatto comunque più kill di me Te l'ho vittato troppo raga lo giuro Gj Gj